sono la pota pig! adesso ria che è il sogno del mio fratello, un po' dopo la ria la mia madre e che è il sogno del mio padre pota pig! olè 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 e uniglien dai fodeca? ciao nonna! ciao ciao nonna! adesso che belli i miei nipotini! entrate pure e togliete le scarpe perché ho appena fatto i mestieri ne? ok va bene! eh dai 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 guarda ho appena finito di cucire cosa ti sembra? ohhh ma che brava nonna che sei proprio brava alla vostra età quando le mie amiche andavano a ballare al santì ol' milinelli io cucivo brava! brava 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 ciao cosa fai? se ti dico a coger A te vorrei tirare una martellata del dito potrei fare la cannella al papà insomma altrimenti appena che l'altra allora anche nostra sarebbe bello entrare tutti assieme dai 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 conti pazienza pota adesso mettiamo dentro le tendine brava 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 però io ho una domanda che cosa aveva la casa vecchia Tom Tom alla canna è gota però il gara mia ha pagato l'immu ha capito Che cos'è? Allora è una bella stronzata Allora il papà sarà contento Non si pagano più le tasse adesso sull'albero Che bello che è tutta mia Dai apri Giorgio, ti direi che adesso la tua sorella l'ha dato alla porta Tom, Tom Chi è? Ciao papà Ti convi fai al te detto il tuo fradelse De notte a bruci e te ci so che ha teso e che è alla Barbie E va bene di entrare però di fare il bravo Buona, anche la faccia anche questa volta Te lo dico che era tremenda in fondo E adesso abbiamo capito per me Ciao cosa c'è? Tom Tom Ti fa Va bene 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 Chi è? Sei la mamma? Sono la mamma pota Dai fammi entrare a bere il te dai Ok però entri da sola hai capito? Altrimenti il papà sfonda tutto Dai pota non fare la villana per cortesia né Mamma prima ti devo dire una cosa però Ma se il papà non paga l'Imu dopo magari vengono i vigili ma chissà dai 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 puoi entrare solo tu? dai potà facci entrare il papà non entra lui fa le scoregge, capito? buona, la tua barbile è paciata tu ne ha caga a pacchè una gamba grazie